Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, la lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, la pace e la benedizione siano sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e su tutti i profeti messaggeri che lo hanno preceduto. Cari fratelli e sorelle, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Benvenuti a questo nuovo video sulla vita del nostro amato profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nel precedente video abbiamo visto come è terminato il patto pacifico tra il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Quraysh, che è stato fatto al-Hudaybiyah ed è stato accettato da entrambi le parti. Quindi i Sahaba e il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sono ritornati a Medina senza fare la Umrah per cui sono usciti a fare, ovvero il pellegrinaggio minore, ma nel patto che hanno fatto a Hudaybiyah con Quraysh è stato citato che verrà fatta questa Umrah nell'anno successivo. Appena ritornati a Medina, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ordinò ai suoi compagni di indirizzarsi verso gli ebrei di Khaybar. Khaybar è il luogo nelle vicinanze di Medina. Perché il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ordinò ai suoi Sahaba, ai suoi compagni, di indirizzarsi verso Khaybar dagli ebrei? Qual è la motivazione? Cosa c'è dietro? Se vi ricordate, cari fratelli e sorelle, quando il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam arrivò a Medina, la prima cosa che fece, dopo aver costruito la moschea, aver legato e solidificato la fratellanza che c'è tra gli migranti e i medinesi, cosa ha fatto? Ha cominciato a fare dei patti con tutte le tribù che vivevano nelle vicinanze di Medina. Quindi il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha fatto i patti con gli ebrei, tra cui anche gli ebrei di Khaybar. Ha fatto con loro un patto. Questo patto cos'era? Era un patto pacifico, un patto di aiuto reciproco, nel senso che noi non vi attacchiamo e voi non ci attaccate, anzi ci uniamo insieme, ci difendiamo insieme e ci aiutiamo reciprocamente in caso di attacchi esterni. E gli ebrei avevano accettato questo patto con il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quindi i musulmani e il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si sentiva tranquillizzato dal punto di vista delle tribù che vivevano vicino a lui a Medina, quindi che sono tribù che non avrebbero attaccato i musulmani. Però gli ebrei di Khaybar non hanno rispettato questo patto, anzi hanno fatto il contrario di questo patto. Hanno incitato Kuffar Quraysh, i nemici di Quraysh, di attaccare i musulmani e di uccidere i musulmani e di uccidere soprattutto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e hanno proposto a Quraysh di dare a loro ricchezze in cambio dell'uccisione del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e dei Sahaba. Guardate questo tremendo passo che hanno fatto gli ebrei, cari fratelli e sorelle. Poteva essere veramente una situazione drammatica per i musulmani. Se vi ricordate, quando abbiamo parlato della battaglia di Ahzab, dei gruppi, quando si sono uniti 10.000 soldati di Quraysh e di tutti gli altri tribù degli ebrei che hanno voluto attaccare il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, poi il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam con i Sahaba hanno scavato la fossa, ovvero il Khandaq, e si sono difesi con questo Khandaq. E questi ebrei qua, anche loro avevano incitato Kuffar Quraysh, erano con loro al fine di uccidere i musulmani. Immaginatevi in questa situazione, fratelli e sorelle, in che situazione si sarebbero trovati i musulmani attaccati da 10.000 uomini, più delle tribù in vicinanze che non avevano più rispettato i patti, quindi si trovavano in pericolo sia dal davanti che dal dietro. Appena firmato questo patto con Quraysh, quando il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si sono indirizzati con i Sahaba nel ritorno dal Hudaybiyah, si sono indirizzati direttamente a Khaybar al fine di avvertire, di andare da questi ebrei per dimostrare a loro l'errore che è stato fatto, che poteva veramente, fratelli e sorelle, costare caro ai musulmani e alla vita delle donne dei musulmani e dei bambini dei musulmani, perché veramente ci è mancato poco nella battaglia dell'Ahzab che i musulmani avrebbero perso quella battaglia e in tanti avrebbero perso la vita. Quindi il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, con circa 1600
dei suoi compagni si sono indirizzati verso Khaybar. Si sono fermati prima dell'alba, durante la notte, si sono fermati fuori da Khaybar, non sono voluti andare da loro di notte, si sono fermati fuori da Khaybar, hanno posto le loro tende e hanno dormito fuori Khaybar. Durante l'alba il profeta Muhammad gli ebrei hanno intravisto il gruppo dei sahaba del profeta Muhammad, questi 1600 uomini. Alcuni degli ebrei di Khaybar si sono accorti degli errori che hanno fatto e sono scappati, sono fuggiti. Invece altri hanno cominciato ad attaccare i musulmani con il lancio dell'arco, al fine di tenere il profeta Muhammad e i sahaba lontani per non farli entrare a Khaybar. Hanno continuato a lanciare l'arco e c'è stato, diciamo, uno scontro diretto tra i due gruppi, il gruppo del profeta Muhammad e il gruppo degli ebrei di Khaybar, che erano un gruppo ricco, un gruppo ben attrezzato e un gruppo che aveva una grande difesa del proprio paese in cui viveva. Il profeta Muhammad in questa battaglia tra questi due gruppi, la notte disse che il giorno dopo avrebbe dato la bandiera a un uomo che ama Allah e che ama il profeta Muhammad e che Allah e il profeta lo amano. Infatti tutti i sahaba hanno dormito quella notte lì, cari fratelli e sorelle, in attesa di conoscere chi era quest'uomo qua, perché questa è una testimonianza da parte del profeta Muhammad che quest'uomo qua che prenderà la bandiera il giorno dopo è un uomo che tramite le parole del profeta Muhammad ha testimoniato che ama Allah e che ama il profeta e che Allah lo ama. E chi non vuole tra di noi essere quest'uomo qua, fratelli e sorelle, che il profeta Muhammad ha detto di noi che Allah e il profeta lo ama. Quest'uomo qua, tutti i sahaba hanno voluto essere quest'uomo qua, ma quest'uomo qua è stato Ali ibn Abi Talib, il nipote del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gli ha dato la bandiera il giorno dopo e questa è una dimostrazione che Ali è amato dal profeta e che Ali è amato da Allah subhanahu wa ta'ala e che Ali ama il profeta e ama Allah subhanahu wa ta'ala, ed era un grandissimo guerriero. Ali era risaputo la sua forza e la sua tecnica nelle battaglie. Però ascoltate il consiglio che gli ha dato il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al fine di far capire a molti fratelli e sorelle che forse si domandano ma perché queste battaglie, ma come mai, al fine di capire che l'obiettivo dell'Islam non è la guerra, l'obiettivo dell'Islam non è la battaglia, l'obiettivo dell'Islam non è spargere sangue. E se andate a rivedere tutte le battaglie che ci sono state, sono tutte battaglie iniziate dai nemici e volute dai nemici, perché alcuni non hanno rispettato il patto che hanno fatto con il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Poteva costare caro, come in questo caso degli ebrei a Khaybar. In altri casi sono gli altri che vengono a attaccare i musulmani e così via. Quindi tutte le battaglie che ci sono state, non c'è stato l'Islam che ha voluto la guerra, il profeta Muhammad che ha voluto la battaglia. E chi secondo di voi vuole la battaglia, fratelli e sorelle? Ma tutte queste cose al fine di non impedire al profeta Muhammad e ai sahaba di divulgare la religione. Infatti il profeta Muhammad quando ha dato la bandiera a Ali, cosa gli ha detto, fratelli e sorelle? Gli ha detto che sia la prima cosa a cui li chiami. Quindi quando scendi a Khaybar non cominciare con la battaglia, no, non è questo l'obiettivo, che la prima cosa a cui li chiami sia la parola La ilaha illallah. Quindi l'obiettivo dell'Islam è quello di divulgare il messaggio, di far conoscere alle persone che non conoscono l'Islam, di fargli conoscere l'Islam, di fare capire a queste persone che non sono state create per adorare le creature, ma sono state create per adorare l'unico vero creatore. L'Islam è venuto, fratelli e sorelle, per far uscire le persone dall'adorare le creature all'adorare l'unico vero creatore. Infatti il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto a Ali: vai giù a Khaybar e che sia la prima cosa a cui li chiami la parola La ilaha illallah, e sappi che se Allah guida grazie a te un solo uomo è meglio per te dei migliori cammelli che ci sono nei mercati. Quindi qua ha fatto capire il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam l'obiettivo della loro presenza lì davanti a Khaybar, ovvero aprire i cuori, non ad esempio combattere, non fare guerra, non uccidere, ma l'obiettivo è quello di aprire i cuori, ovvero di far entrare questo messaggio nei cuori delle persone, nei cuori degli ebrei, nei cuori di chiunque voglia seguire questa religione. Quindi questo era l'obiettivo
di questo scontro con gli ebrei, di fargli capire l'Islam, ma soprattutto anche di far rendere conto agli ebrei dell'errore che hanno fatto e di non aver rispettato il patto che hanno firmato con il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Durante questo scontro tra i due gruppi, fratelli e sorelle, gli ebrei hanno proposto al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam un patto pacifico che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam accettò, e questa è una dimostrazione che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e i Sahaba non era il loro obiettivo combattere, non era il loro obiettivo uccidere, ma il loro obiettivo è quello di far conoscere l'Islam e di arrivare sempre a un accordo in cui ci guadagnano entrambi i gruppi. Gli ebrei hanno proposto al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam che avrebbero lasciato Khaybar, quindi avrebbero lasciato ai musulmani Khaybar a condizioni che la battaglia si fermasse a quel punto lì. Quindi hanno chiesto al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ai Sahaba di fermare la battaglia e che sarebbero usciti prendendo parte delle loro ricchezze, quello che riuscivano a prendere tramite la loro carovana, e che avrebbero lasciato Khaybar libera al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, che rimarrà in possesso del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e dei Sahaba e dei musulmani. È stato un accordo proposto da loro ed è stato accettato dal profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si è fermata la battaglia, sono usciti gli ebrei e Khaybar è ritornata in possesso dei musulmani, un luogo dove viene elevata la parola La ilaha illallah, un luogo dove si metteranno in pratica i riti che vuole Allah subhanahu wa ta'ala. In questi anni ritornarono dalla prima migrazione che hanno fatto Ja'far e altri Sahaba, che avevano migrato per la prima volta quando il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam era ancora a Mecca, i Sahaba erano ancora a Mecca. Se vi ricordate, un gruppo di Sahaba, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gli aveva dato il permesso di migrare verso l'Abissigna. E quando hanno sentito che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam era a Medina con i Sahaba, sono ritornati Ja'far e alcuni Sahaba, e quando il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam li vide si rallegrò della loro presenza, e questo ci fa capire come il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam amava i suoi compagni e ci teneva che tutti i suoi compagni stessero bene. Sempre in questi anni il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ricevette come regalo un agnello da parte di una donna ebrea che si chiama Zainab bintul Harith. Era una donna ebrea e diede come regalo al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam un agnello già cotto. E il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam amava l'agnello e amava determinate parti dell'agnello, e questa donna, prima di dare l'agnello al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lo aveva avvelenato. Qua vi fa capire, subhanallah, come il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam era una misericordia, ma nonostante gli altri volevano ucciderlo, volevano fargli sempre del male. Questa donna qua ha avvelenato l'agnello e l'ha data come regalo al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perché misericordioso, non respingeva mai i regali, non ha respinto il regalo di questa donna, lo ha preso e ha anche assaggiato da questo agnello. Mentre stava assaggiando l'agnello, Allah subhanahu wa ta'ala gli ha rivelato che quell'agnello lì era avvelenato, però aveva assaggiato una parte di questo agnello. Infatti alcuni sapienti hanno detto che uno dei motivi della morte del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam è stata anche questa, una parte dell'avvelenamento di questo agnello. Wallahu ta'ala a'lam. L'importante è che sappiamo che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha mangiato parte di questo agnello, anche un suo compagno ha mangiato ed è morto. Il suo compagno che ha mangiato da questo agnello è morto dopo aver mangiato da questo agnello, e qua ci dimostra come, subhanallah, i nemici di Allah subhanahu wa ta'ala, invece di rispettare i patti pacifici che avevano con il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cercavano in tutti i modi di creare danno ai musulmani e di cercare di creare un'atmosfera di odio e di battaglia nei confronti del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e dei Sahaba. Nel settimo anno, nel mese di Dhul Qa'da, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam organizzò la Umrah che doveva fare con i Sahaba. Era già passato un anno dopo questi eventi che abbiamo visto adesso, è già passato un anno dopo che hanno firmato il patto, quindi è giunto il momento e il mese in cui i Sahaba, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si sono indirizzati verso Mecca per fare la loro prima Umrah.
Ovviamente nel precedente anno c'erano rimasti male i Sahaba perché non hanno potuto fare quella Umrah, però Allah subhanahu wa ta'ala gli ha donato nel 7° anno, nel mese di Dhul Qa'dah, la possibilità di andare senza guerre, senza battaglie, in un'atmosfera tranquilla e serena, insieme al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sono andati e sono riusciti a fare tutti i riti della Umrah in pace. Hanno fatto i giri intorno alla Kaaba, hanno fatto i passi che vengono fatti tra i due monti As-Safa al-Marwa, e hanno fatto tutti i riti che vengono fatti in questo pellegrinaggio minore che sarebbe al-Umrah. Mentre stavano facendo i giri intorno alla Kaaba, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ordinò ai Sahaba di far vedere la loro spalla destra. Perché questo? Perché si era divulgato che Quraysh pensavano che i musulmani fossero stati attaccati da una malaria, quindi che questa malaria li aveva indeboliti. Al fine di non confermare questa cosa qua e per dimostrare a Quraysh che questa cosa non è vera, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha ordinato ai suoi compagni di far vedere la spalla destra per mostrare la loro potenza e che questa notizia che gira non è vera e che i Sahaba sono in buono stato e che sono persone che sono potenti e che non sono ammalati da questa malaria. Quindi Allah subhanahu wa ta'ala ha rivelato il sogno che un anno prima aveva mostrato in sogno al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lo ha esaudito al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ai Sahaba che hanno fatto in questo 7° anno dopo l'Hijra, nel mese di Dhul Qa'dah, hanno fatto la Umrah e sono ritornati in stato di sicurezza a Medina. Nell'8° anno il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam organizzò un invio di gruppo di Sahaba in direzione di Eraclio. Perché questa cosa qua? Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam precedentemente, prima dell'8° anno, aveva inviato un messaggero a Eraclio. Gli aveva mandato un messaggero che si chiama Al-Harith ibn Umair. Perché? Gliel'avevo inviato al fine di fargli conoscere l'Islam. Non l'ha inviato per minacciarlo, non gli ha inviato il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam questo sahabi, Al-Harith, al fine di incitare odio, inimicizia. No, ha inviato Al-Harith ibn Umair al fine di far conoscere a Eraclio e al suo popolo l'Islam. Solo questo. L'ha inviato al fine di far riconoscere l'Islam. Quindi Eraclio poteva ringraziare questo uomo qua e dirgli: noi non accettiamo l'Islam, è finita lì. Invece no. Cosa ha fatto Eraclio? Ha ucciso questo uomo qua. Ovviamente, fratelli e sorelle, l'uccidere una persona che è stata inviata da uno Stato a quell'epoca lì, l'uccidere un loro messaggero che ti hanno mandato in pace, non te lo hanno mandato in guerra o per incitare odio, in amicizia, no. Te lo hanno mandato solo per darti un messaggio. Poi tu vuoi accettare questo messaggio, non vuoi accettare questo messaggio, sei libero di farlo. Però la questione di uccidere il messaggero, questo era segno di dichiarare guerra a quello Stato lì. Era segno di dichiarare odio, di dichiarare inimicizia. Perché? Che cosa ha fatto questo uomo qua al fine di essere ucciso? E cosa ha fatto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Mecca al fine di essere combattuto da Quraysh? Tutto questo, fratelli e sorelle, perché hanno cercato di chiamare le persone alla parola La ilaha illallah. Tutto questo che vi sto raccontando adesso perché hanno chiamato le persone a credere che non c'è Dio all'infuori di Allah e che Muhammad sallallahu alaihi wasallam è il suo messaggero. Questo uomo qua è stato ucciso, Umair, è stato ucciso da Eraclio perché è venuto a spiegargli l'Islam, non di più, è stato ucciso. E il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam per questo uomo qua ha preparato un gruppo di Sahaba dopo che hanno fatto la Umrah, nell'8° anno dopo la sua migrazione, ha preparato un gruppo di 3.000 persone e l'ha inviato in direzione verso Eraclio. E ovviamente prima di partire, al fine di capire, fratelli e sorelle, subhanallah, l'obiettivo dell'Islam, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, prima di inviare questi 3.000 uomini verso Eraclio, cosa gli ha detto? Ha detto: quando siete lì, non uccidete le donne, non uccidete i bambini, non uccidete gli anziani, non rovinate le abitazioni e non distruggete le abitazioni, non distruggete le chiese
non distruggete la vegetazione che c'è lì, gli alberi, subhanallah. Perché, fratelli e sorelle, l'obiettivo non è quello di fare guerra, non è quello di distruggere, perché se voi andate a leggere storia, gli obiettivi delle guerre era quello di sterminare. Invece l'Islam no, l'Islam non è venuto per sterminare, come vi ho detto, è venuto per far uscire le persone dall'adorare il creato ad adorare l'unico vero creatore. Questo è l'obiettivo dell'Islam. Quindi il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha ricordato ai sahaba l'obiettivo dell'Islam. Non uccidere, non uccidete donne, non uccidete anziani, perché questi sono persone innocenti, questi non c'entrano niente con queste cose qua. Donne, anziani, bambini, le abitazioni, non distruggete, le chiese, non distruggete. Subhanallah, invece andate a leggere quando vengono attaccati paesi, tipo i paesi musulmani, quante volte vengono buttate giù moschee, vengono uccise persone, donne, uomini, bambini, innocenti, non innocenti, perché l'obiettivo era sterminare e uccidere. Invece in questo caso no, non uccidete donne, bambini, anziani. Quando Eraclio ha sentito che sono usciti questi 3.000 uomini, cosa ha fatto? Ha preparato un esercito di 200.000 uomini. Voi spiegatemi, fratelli e sorelle, cosa può fare un gruppo di 3.000 persone contro un gruppo attrezzato, armato, con cavalli di 200.000 uomini. Però, subhanallah, quando Allah vuole una cosa dice e sia, e sarà. Kun fayakun. Si sono incontrati due gruppi, i musulmani da una parte 3.000 e l'altro gruppo 200.000. Ovviamente alcuni sahaba hanno cominciato a dire: cosa facciamo? Cosa volete che facciamo noi davanti a 200.000 uomini armati? 200.000 uomini, un mare di soldati davanti a te contro 3.000 uomini. Alcuni sahaba si sono riuniti al fine di capire il cosa da fare. Questo l'hanno preso dal profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, questa cosa qua di riunirsi al fine di trovare sempre una soluzione insieme. Mai qualcuno faceva di testa sua, ed è questo l'Islam. Cosa hanno deciso? Hanno deciso di resistere e dimostrare che noi non abbiamo paura di voi, perché ovviamente il ritirarsi era segno di debolezza, era segno di avevano vinto loro, quindi avevano ragione in ciò che hanno fatto, quindi hanno perseverato. I musulmani, avendo fede in Allah, 3.000 uomini contro 200 non è nulla, basta che soffiano, è finita per 3, però hanno fede in Allah. C'era con loro Khalid ibn al-Walid, che ormai era diventato musulmano. E Khalid ibn al-Walid, uno dei più grandi lottatori e combattenti, era anche molto intelligente. Infatti sono stati uccisi vari in questo scontro qua. Sono stati uccisi vari sahaba. Però Khalid ibn al-Walid, subhanallah, in questa battaglia ha usato delle tecniche in cui ha cominciato a trascinare verso di lui, a portare verso il deserto sempre di più l'esercito di Eraclio, mostrando sempre persone nuove all'esercito di Eraclio, tanto che l'esercito di Eraclio hanno pensato che c'era sempre un esercito in più che combatteva verso i musulmani. Vedevano sempre persone nuove, e questa è stata una tattica usata da Khalid ibn al-Walid per impaurire l'esercito di Eraclio. Infatti, quando hanno visto che sempre di più si spostavano in avanti, hanno pensato che Khalid ibn al-Walid e i musulmani volessero trascinare l'esercito di Eraclio in un punto in cui c'erano altri guerrieri dei musulmani che avrebbero attaccato all'improvviso e ucciso i soldati di Eraclio. Allora cosa hanno fatto i soldati di Eraclio? Dopo questa straordinaria tattica di Khalid ibn al-Walid sono ritornati al loro paese, mostrando la vittoria dei musulmani in questa impressionante battaglia che nessuno avrebbe pensato, vedendo i numeri, vedendo le statistiche, 200.000 contro 3.000. Però, fratelli e sorelle, sempre in tutte le battaglie che ci sono state, sempre ci sono stati musulmani come numero inferiore rispetto ai nemici dei musulmani, e sempre Allah subhanahu wa ta'ala ha dato la vittoria
ai musulmani per la loro fede. Quindi niente è possibile nella vita, fratelli e sorelle. Da qua estrapoliamo che niente è impossibile nella vita. Come dice Ibn al-Qayyim, un musulmano potrebbe spezzare a metà una montagna con la sua fede, ovvero avere fede in Allah subhanahu wa ta'ala. Non farti ingannare dai numeri, non farti ingannare da ciò che stai vedendo davanti a te, perché Allah quando vuole una cosa dice e sia e sarà. L'importante è essere sempre legati ad Allah e che la nostra fede deve essere sempre alta, come lo era la fede dei Sahaba, che loro non facevano per questo basso mondo, ma lavoravano per l'aldilà, per compiacere Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah li ha sempre sostenuti e gli ha sempre dato la vittoria. Speriamo che Allah subhanahu wa ta'ala ci dia sempre la vittoria in questa vita e nell'aldilà. Barakallahu fikum. Inshallah vedremo nella prossima puntata cosa succederà e cosa farà il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam al fine di ritornare a Mecca. State con noi inshallah, seguiteci sempre e non dimenticatevi inshallah di condividere i video. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.